Ed ora il coro di voci bianche Fran Venturini di Domio, Trieste. Eccolo. Il coro rappresenta l'unione dei circoli culturali sloveni, anch'essi fanno parte dell'USCI del Friuli Venezia Giulia, sono associati alla nostra associazione appunto. E il coro di voci bianche Fran Venturini è stato costituito nel 1982 e riunisce i bambini dai 6 ai 13 anni provenienti dai comuni di San Dorligo della Valle e di tutta la provincia di Trieste. Il repertorio comprende canzoni di autori sloveni, canzoni popolari, composizioni corali moderne italiane e straniere. Ha partecipato a numerosi concerti e rassegne in Italia, a San Marino e in Slovenia, ottenendo sempre ottimi riconoscimenti, e ha registrato anche numerose volte per la radiotelevisione RAI, Koper Capodistria e per la TV nazionale slovena. Il coro ha collaborato con l'Accademia Lirica Internazionale di Santa Croce, con l'Orchestra di Fiati Rachmanie e il Nomos Ensemble e ha partecipato con successo a concorsi nazionali in Italia e in Slovenia. Ha conseguito più volte la fascia di eccellenza a coro vivo, ottenendo anche il Gran Premio nel 2013 e si è inoltre distinto nel corso degli anni in numerosi concorsi a Vittorio Veneto, Malcesine, sul Garda e a Palmanova. E questo pomeriggio il coro, per impegni personali di molti dei piccoli coristi, si presenta con una formazione ridotta. Li dirige Susanna Geriali. Eccola. Saranno accompagnati al pianoforte da Martina Salateo. Ci faranno ascoltare Filastrocche Triestine di Jesch, La Filastrocca di Gianni di Orlando Di Piazza, Voix sur ton chemin di Coulet ed infine Quadri musicali di Kaj Tovic. Giusto?